Ora voglio che fate tutti gli auguri a polpetta di riso, mia cognata di sangue, la moglie di mio fratello Parex baby, mia cognata è del Rione 1 da sempre, quindi fate gli auguri a polpetta adesso, gli schelletti dark, auguri polpetta. Chi è? Amore, fai vedere a tutto il mondo quello che ti ha regalato, non si sa bene che cos'è, però è Gucci, quindi va bene uguale, e queste maniche che sono? Sì, Milano, nella tua città senza il tuo permesso, buffo, buffo, piccolo buffo da punchline, li chiamano principe anche qua nella tua città, Siamo sempre in quei cazzo difficoli, bitch, eh, yeah, fregno away, yeah Le task way Te un cazzo bitch Te un cazzo Te a casa a fare cosa Un cazzo C'è la su Ok bitch Le task Gang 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 Tutti sanno che abbiamo quelle task bitch Yeah Fregno way Yeah Chi è che mi scriva che non sono un fregno Yeah chiedi alla tua donna Bitch Un culo a tutti i risparmiatori del mondo Che hanno quei salvatanai del cazzo dentro casa Piene di bronzini e di rame Di monetilline del cazzo Rompete quei salvatanai E andate in vacanza Spendete i vostri soldi Perché l'avete una Studiate, informatevi e lavorate Allora bella per il mio Lil plug Che mi rimedia sempre Lo swag Più swag che c'è To print, playboy Quindi andate tutti a seguire Il mio Lil plug Antonio Che ha lo swag Più swag di Roma Fan culo la galera Fan culo le guardie Fan culo la galera Fan culo le guardie Bitch Spendete i vostri soldi Risparmiatori del cazzo UD UD Ehi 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 Guardate Grazie.